Salvo colpi di scena, che tradotto significa ritardi nella consegna dei lavori dell'Eugenio Monti 2, la sede delle gare olimpiche di scivolamento, e cioè bob, slittino e skeleton, sarà Cortina d'Ampezzo. C'era grande attesa oggi per la pronuncia del CIO sulla sede di gara, ma dal quartier generale del Comitato Olimpico Internazionale in trasferta in Corea del Sud per i Giochi Olimpici Giovanili non è arrivato alcunché. A lasciare tutti col fiato sospeso è stata un'agenzia della AFP che da Losanna alle 10:36 di questa mattina ha diffuso la posizione contraria del CIO al progetto di costruire una nuova pista a Cortina d'Ampezzo. Una posizione peraltro già nota sin dal giorno zero, ribadita lunedì scorso da Christine Kloster del Comitato Olimpico in una lettera inviata alle principali associazioni ambientaliste italiane. Per diverse ore quell'agenzia è parsa la pietra tombale su Cortina. In realtà il CIO, si afferma di qua delle Alpi, non può imporre alcunché all'Italia, paese ospitante dei Giochi 2026. La responsabilità dell'organizzazione dei giochi è della Fondazione Milano Cortina, che non ha mai negato altre opzioni, neppure ieri, quando dal CDA è stata confermata Cortina quale sede di gara in attesa della firma del contratto di appalto che la società infrastrutture del governo Simico potrebbe sottoscrivere a giorni con la Pizzarotti di Parma. L'unica presa di posizione odierna in relazione all'agenzia AFP sul CIO è stata quella della senatrice di Alleanza Verdi e Sinistra Aurora Floridia, che ha chiesto al ministro Abodi di riferire in aula in relazione agli extra budget del progetto Light mandato a bando senza opere essenziali.